cervo di Giuseppe è molto cattivo. Con 70 quintali di grano dentro, come potete vedere è pieno, più il rimorchio saranno una ottantina, più un altro scarico ce lo dobbiamo mettere. Come va? Bene, bene. Ieri andava male. Io proprio. Abbiamo la radio, la temperatura automatica a 21 gradi e mezzo, la trebbia che trebbia. 64-20, molto cattivo, apriamo la porta.